Jacques Prévert Il più bello dei mari è quello che non navigamo. Il più bello dei nostri figli non è ancora cresciuto. I più belli dei nostri giorni non li abbiamo ancora vissuti. E quello che vorrei dirti di più bello non te l'ho ancora detto. Alda Merini Torna amore Torna amore, vela delicata e libera, che occupi il pensiero della mia terra. Sto morendo sulla grandiosità di un fiume, che è rosso di desiderio e vorrebbe travolgere il tuo amore. Alda Merini Mi sono innamorata Mi sono innamorata delle mie stesse ali d'angelo, delle mie nari che succhiano la notte. Mi sono innamorata di me e dei miei tormenti. Un erpice che scava dentro le cose, o forse fatta donzella, o perso le mie sembianze. Come sei nudo, amore, nudo e senza difesa. Io sono la vera cetra, che ti colpisce nel pezzo e ti dà larga resa. Grazie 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 Grazie